Voglio chiedere scusa se non ti ho dato molte soddisfazioni. So che volevi altro e so anche di non essere la figlia perfetta. Cerco ogni giorno, ogni ora, ogni minuto o secondo di mostrarti il meglio di me. L'ultima lettera di Barbara a mamma Gabriella, la 17enne, l'aveva scritta a novembre, pochi mesi prima di quella tragedia che ha sconvolto tutti. Con una rosa in mano, le sue compagne di classe l'hanno accolta e voluta accompagnare verso l'altare del Duomo, rimanendole sempre vicino. Il Duomo di Oderzo fatica a contenere le tantissime persone arrivate per l'addio. A celebrare la messa il vescovo di Vittorio Veneto, Monsignor Corrado Pizziolo. Tra le tante persone presenti c'erano anche i genitori dell'amica del cuore, Eralda Spaillari, morta con lei nello schianto. A riecheggiare ancora quella lettera straziante di una figlia verso la mamma. Io voglio che un giorno tu possa essere la nonna migliore di questo mondo. Vorrei che tu ci fossi al mio matrimonio, quando realizzerò il mio sogno. Mamma come te merita solo giorni di felicità. Sei tutto il mio cuore, tua figlia. Con un groppo in gola anche le compagne di classe dell'Istituto Obici hanno voluto ricordarla. Cara Barbara, te ne sei andata così presto, lasciandoci un vuoto dentro e avendo ancora una vita davanti. L'amica Barbie aveva lasciato gli studi per iniziare a lavorare e dare una mano alla mamma. Affrontavi la vita con grinta e convinzione, senza avere paura di andare incontro alle difficoltà. Sei sempre stata altruista nei confronti di tutti e per questo ci hai insegnato a vedere il mondo con positività, gentilezza e genuinità. Con un nastro viola al polso, il colore preferito di Barbara, le ragazze hanno rivolto un pensiero anche alla madre. La migliore figlia che si potesse desiderare, ha raccontato la donna al vescovo, che ha lanciato un messaggio contro le stragi sulle strade. La morte di Barbara non sia, in questo senso, non sia inutile. Poi, fuori dal Duomo, la cugina con mamma Gabriella hanno liberato in cielo una colomba bianca assieme ai palloncini bianchi e viola.